Adesso vi presento di Mogan, di Mogan, di Mogan Vi presento i soggetti, vai presentatevi voi Dpg333, Nesgheri Guys, il Trepper, no scherzo, sono Power, bella ragazzi Sbrega Fioi, il Masseo, e? Adobbo nel cervello, sempre comune Ok, e vabbè, il Limozzo, si conosce, si conosce ormai, ormai è lì in Italia Giusto per farvi capire, abbiamo deciso di giocare tutti insieme da casa mia in stream Ma dove dobbiamo andare? Di là, al mio studio Di qua, ma posso aprire? Si, devi iniziare a registrare forse, o no? Vado? Vai? 1, 1, vado Eh che cazzo Eh? Bosa? Che cosa? Ma che cazzo è sta roba? Asbrega Fioi Buonasera, ragazzoni, come va? Eh? Tutto bene? Sì, è qua Come state, miei cari Esgheri Boys? Beh amorì, come stai o che sbolo? Tò ben stasera? Oh, lo voglio carichi Time to shine, time to Gucci, Esgheri, 333, dpg E asbrega Fioi Che sbolo Ho una mandragora No ragazzi, questa cosa è fuori di testa Ma se è un coach è gravissimo ragazzi Come cazzo è che stiamo messi qui? E dobbiamo ancora partire Siamo in attesa del server Stiamo aspettando il server Ragazzi, Blink può aprire una sala LAN da solo Cash borrow Ragazzi Tilted tower Se inizia tilted Ragazzi, ma se o sceglie dove si droppa Va benissimo Blink, quanto spendi di corrente? Quanto spendi di corrente? Di corrente, sì Non tanto Non tanto? Vai ragazzi che si drifta Che 6.000 zonash per i 5 mesi Bello questo pump Oh, ma c'è pure una doppietta Blink, vieni, vieni, vieni C'ho il pump, Blink Ho un pump, chi lo vuole? Tieni Sul palazzo nostro? No, no, siamo liberi Porco Giuda Ragazzi Sono morto One shot Chi è colt Questa è stata una perfetta stilata Qualcuno ha munizioni di AR per me? Munizioni di AR, Dimo? Dimo? Che cazzo ci fai tu? Che cazzo ci fai tu qui? Scusa Mi sto togliendo la felta Che sta molendo Arriva un team davanti a me Arriva un team davanti a me One shot, sono scappati Ce l'ho davanti Uno è noccato Sopra Sei god, Dimo, costa R-S Aspetta che voglio prendere la cosa per volare Ma c'è lì dietro il team C'è un team C'è un team Fanculo va Ragazzi abbiamo andato in safe Dobbiamo andare in safe Dobbiamo andare in safe boys Io non ho i materiali E aspetta manca Delu Che sta morendo nella storm Io sono morto regano Perché sto sistemando la valutazione Come fai? No, non sei molto No, sei ancora io Ok, sei morto Ok, sei morto Ok, sei morto Vai, vai Il fatto è che... Oh, oh Che cazzo c'è? 108, 108 ragazzi 108, chi ha doggiato? Io stavo guardando sempre Stavo guardando giù Non voglio mai Ce l'hai sotto, eh? No, no, no Funziona sotto io Mamma mia che mira di merda che c'ho Vabbè Ma è morto con un'ora di ritardo Che sta succedendo? Mi dispiace un botto Che Delu sta avendo sti problemi Funziona? Ok Fettiti le scarpe, cazzo Ma io non ho capito Ma se io faccio questa cosa No, no, what the heck Ce l'ho davanti Sotto di me Fatto Uno qua Ragazzi c'è Sorpresa cuckoo Il sole non c'è più E tu hai preso nel culo Impecini Ho visto gente a nord Nord in build fight No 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 Stanno salendo No No ragazzi Ma chiamatelo che l'avete noccato Dimo un'altra cosa E' saltato No mi hanno distrutto la cosa Va bene Ragazzi avete le granate? Eh lo so nessuna le granate? No Merda non so più giocare Non riesco a giocare sto con lo schermo così Con lo schermo così non riesco proprio a giocare Eh perché è troppo in alto E' un'altra cosa E' un'altra cosa Il desiderio Il desiderio Il desiderio Sì Io ho quasi fini materiali Ma mannaggia esco fuori dal ma esco fuori dalla tappetino ragazzi il disagio più totale Ce l'ho tutti e due qua Ragazzi sto impazzendo Sto impazzendo perchè esco fuori dal tappetino È difficilissimo Devo guardare in alto Io ho il tappetino E mi si blocca Vuoi questo? No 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 ce la faccio ce la faccio mi devo abituare Ciao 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 Grazie a tutti.